lascia bella bella, ma si tolga a Pulcinella, che ne venga a Campanariello con la mazza e con la pennella, perché anche questo Campanariello, si affaccia a signor Pulcinella anche la figlia, si affaccia anche la Pulcinella, faccia passare, fino a ci fatto tre, una a lei, una col cane, mezza a scainà, e fuori di una, dice mamma vostra che se Pulcinella 80 la faccia tolta, e ne vengo la bellina, e poi sti cannellini, maestro, musica. E voi, giovanotti, quando va a casa ti aprete gli occhi, in dagli occhi ci guardate e vedete che mozza fa. Io mi chiamo Tessa Viola, avevo figli ma sono Nicola. Io mi chiamo Vicenzella, don Nicolino quanto sei bella. E io mi chiamo don Nicolino, quanto è bella Vicenza mia. Io sono ricco marinaio, quanto è bella la mia pacchiana. Con le fiori mattina e sera, sta gelata di stamattina, si sono bruciati sti mazzettini. Vicenzella, Vicenzella, ti volessi maritare, io mi voglio maritare, quando da resta comoda, è un pane di nostro mare, e non ti faccio scomodare. Che non risi che monetica, che pacienza contigo ci mo. Hai ragione, data mia, tieni mamma e stai o cavero, e toglievo ogni golio, e perciò non pienta a me. Quello che salutaste. Quell'Andreuccio, che lo usciamo andare a piccirire, musi gerante, conosceva pure il padre, era paesano mio, era più ricco del paese, aveva tanti soldi, era un signorone. Ma abita le parti di Roma e suo figlio Andreuccio è venuto qui a Napoli per comprare i cavalli. Ma
finisce. Buongiorno, buongiorno, salve. Signorino, dice a me, c'è una bella signorina a mi padrona che ci volessi parlare con tutto il cuore. Allora signori, venite appresso a mia che vi sta aspettando alla sua casa. Va Amonino, venite appresso a mia. Andreuccio, tu sei il benvenuto. Ah, signora, che ve devo dire? Voi siete la bentrovata. Andreuccio, vieni, vieni. Sediamoci qui. Accomodati. Oh, Andreuccio, certo tu ti meraviglierai di questa mia accoglienza, di come t'abbraccio piangendo. E ancora di più ti meraviglierai quando ti dirò che tu ed io siamo fratello e sorella. Devi sapere che Pietro, tuo padre, quando soggiornava a Palermo, ha conosciuto una ricca vedova che l'amò talmente da sacrificargli il suo onore. Da quest'amore nacqui io. Nostro padre poi ritornò presso Roma e ci ha lasciate, dimenticandosi completamente di noi. Capisci? Mi ha lasciato bambina come se fossi la figlia di una serva. Così io sono cresciuta con mia madre, nobilissima donna, che mi diede in sposa, ancora fanciulla, un gentiluomo di Agrigento, guelfo convinto. Purtroppo la sua intesa segreta con il re Carlo è stata scoperta dal re Federico, che ci ha cacciati da Palermo proprio nel momento in cui io stavo per diventare una delle donne più importanti dell'isola. Per fortuna re Carlo ci risarcì in parte dei danni subiti a causa sua e ci diede in più terre, case e un ottimo stipendio a mio marito, tuo cognato. Ecco, così grazie a Dio ho potuto incontrarti e conoscerti, caro fratello. E vabbè, sono proprio contento di aver trovato una sorella, tanto più sono pure solo. E che ci volete fa? Non tutto il male viene per nuocere. Però, papà, non ce lo facevo così. Ma quando uno è giovane... E io capisco, pure io veramente ero venuto qui per... Ma, insomma, grazie, sorella. Vieni adesso, vieni, festeggiamo questa giornata. Accomodati, accomodati. Hai promesso quattro mocche d'ora, poi mocche d'ora. Io so venuto se me lo può dare. Ecco, adesso ti fai un bel sonno e domani mattina te ne vai. Napoli non è una città da girarsi di notte. Buonanotte, fratello mio, a domani. Buonanotte, sorella mia. Ah, se hai bisogno di qualche cosa, lascia con te quel guaglioncello, caro fratello mio. Buonanotte. Buonanotte. Buonanotte, grazie, sorella. Buonanotte. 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 Thank you.
Guaiù, a tu stavo... Ah, volete dire cagatura? Stavo da chi la parte? Aiuto! Sono cascato dentro una merda, aiuto! Aiuto! Aprite, sorella, aprite! Chi bussa laggiù? Ah, signore, io sono Andreuccio, non mi conoscete, è il fratello della bella siciliana! Buonanno, se tu hai bevuto assai, vatti a fare una bella dormuta! Io non l'ho mai sentito parlare di questo Andreuccio, va, va! Ma come? Durano così poco le parentele in Sicilia? Aia... Ma almeno buttatevi giù i vestiti, la borsa con i miei denari! Ma no, ma a me mi pare che tu stia sul nanno! Portacci vostri! Quando si non scostumato a venire a disturbare questa donna a quest'ora, capi? Ehi, ma non tu ce l'hai fatta a quest'ora! Va a te, la tua d'accidere! Ma che vuoi? Perché si è accaduto a mia sorella? Ma che vuoi? Perché non lo vuoi? Vattin! E vattin! È caduto in merda, Bombai Brumi quattro bocca d'ora poi bocca d'ora io so venuto se me lo può dare Sto anche sentendo un fiete che non ha mai sentito in vita mia. Merda. Ma che sì? Io sono Andreuccio. Sono forestiero, non sono napoletano. Sono venuto a Napoli per comprare due cavalli. E ho conosciuto una che mi ha detto che era mia sorella. E questa mi ha invitato a casa sua a mangiare. Poi mi è scappato da fare un bisogno e sono cascato dentro al cesso. E mo è che mi... E allora hanno fatto tutte le cose. Sì. Hai già capito? Va. Ringrazia Maron che ha perduto tutto il denaro. Che? Sì, perché è circostanza della vita.
E ringrazia a dica si carurinda a merda. Ringrazia. Ringrazia. Grazie a Dio. E ringrazia a Dio una volta. Che perché sti ingiusto che l'ha portato qua. Avrai la sorte e guadagna tanto denaro. Per quante stelle conto cielo. Vede, c'è venuta la grande compassione. Guarda, se tu ci stai, mezzo imbroglio, t'assicurammo che il frutto di un ciuccio sarà più grosso di quello che tu hai perduto. Ci stai? Vabbè, ci sto. Ieri è morto l'arcivescovo di Napoli. Si chiamava Messer Minutolo. L'hanno seppellito là dentro. Con i suoi ricchissimi vestimenti. E soprattutto con un rubino indanurito che vale più di 500 fiorine l'ora. Qui, coraggio, prima sta cascia morta. Che trase la rinda? Io no. Manch io. Facimmi trasi Andreuccio. No, no, io non entro, ho paura. Come non trase? Quando è vera la maronna se non trase la rinda, te non grande che la massala in capo, che te la secca a morte. Trase! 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 Trase la rinda, trase! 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 Vai! Vai! Trase! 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 Mortacci tuo, quanto sei brutto! Anella, tu Anella, Arosta! Quell'anello, qui non ci stanno anelli! Arosta, Anella, Arosta! Voglio pure Anella, Arosta, Anella, lei! Qui non ci stanno anelli! Sei sicura? E come non sono sicuro? Qui non ci stanno anelli! Ah, sì, eh? Vaffanculo! Vaffanculo! Sveglia, che sedia di piombo. Iniziate, su, su. No, io non trovo. Manchi. Tengo paura. Ma che avete paura adesso? Che ladri siete, ve l'ho detto. C'è un rubino che vale un sacco di soldi. E poi non sono il vostro sacrestano io. Fidatevi di me. E che paura avete voi? Credete che il morto ve mangi? I morti non mangiano gli uomini. Entrerò io, oh.